noi, figurando sventure nel pensier, con maraviglia l'interrogammo. Ed è il cidio al fine dei compagni, narrò. Nobile Ulisse, attraversato delle querce il bosco, come tu comandavi, eccoci a fronte magion construtta di politi marmi, che di mezzo a una valle alto sergea. Tessea di dentro una gran tela e canto, donna udiva, chissà, stridulo alzava. Voce mandaro a lei, levossi e aperse le porte e ne invitò. Tutti ad un corpo nella magion disavvedutamente seguinla. Io no, che sospettai di frode. Svaniro insieme tutti e per istarmi lungo ch'io feci ad esplorare assiso, traccia d'alcun di lor più non m'apparve. Disse, ed io grande alle mie spalle e acuta spada d'argento bullettata appesi un validarco e ingiunsi a lui che innanzi per la via stessa mi gisse. Ma Euriloco i ginocchi ad ambe mani stringendomi e piangendo, ah mal mio grado, con supplici gridò parole alate. Là non guidarmi, o del gran Giove alunno, donde non che altri ricondur, tu stesso ritornar non potrai. Fuggiamo senza indugio con questi, e la vicina parca schiviam finché schivarla è dato. Euriloco, io risposi, e tu rimanti di carne e vino a riempirti il ventre lungo la nave. Io, cui severa stringe necessitate, andrò. Ciò detto, a tergo la nave negra io mi lasciava e il mare, già per le sacre e solitarie valli della maga possente, all'alta casa.